Professore Giuliano Volpe, l'invito a partecipare in questo incontro tra archeologia, architettura, città, patrimonio, dove vi parlerò sull'urbanismo di Augusta Emerita. In questa occasione soltanto parlerò di urbanismo romano e della ricerca, del primo passo in questo sviluppo del rapporto tra l'archeologia, il patrimonio e la città. E siccome il mio italiano è molto cattivo, leggerò la conferenza. Bene, le nostre preoccupazioni riguardo allo studio della città si sono talvolta concentrate sulla conoscenza della loro estensione spaziale e della loro monumentalità. Ma ci interessa anche conoscere la città romana, le ragioni e la modalità dell'impianto urbano, il rapporto tra la morfologia della città e il suo stato giuridico, le tappe fondamentali del suo bagaglio monumentale e delle sue infrastrutture, l'uso e la funzionalità di questo equipaggiamento, la distribuzione e la densità di abitanti, l'articolazione del settore residenziale e di quello artigianale, le relazioni economiche e commerciali tra le città circostanti, i modelli insediativi del suo territorio e tanti altri aspetti che definiscono davvero un centro amministrativo come era la città in epoca romana. L'obiettivo è comprendere il rapporto dialettico che si crea tra i gruppi umani, il potere che li controlla e lo spazio che occupano. L'urbanistica della città romane dell'impero deve essere intesa sotto il termine di relazioni sintattiche in ciò che si riferisce al suo centro monumentale, poiché gli edifici prendono il loro significato dalle loro relazioni. In questo modo capiremo meglio lo spazio urbano, i suoi problemi di identificazione, le sue dinamiche, se fossimo più attenti all'insieme piuttosto che agli edifici isolati. Uno di questi aspetti che dovrebbe interessarci è legato alla fondazione della città. La fondazione di Augusta Emerita deve essere collegata a un piano perfettamente stabilito all'interno di un contesto globale, a una politica imperiale che ne gestiva le chiavi generali in cui erano correlati aspetti come la definizione giuridica e la morfologia della città, il rapporto tra potere centrale e locale, i tipi di occupazione, eccetera. Per brevità, devo evitare di analizzare elementi inerenti alla fondazione della città di Emerita stessa. Si evidenzierà la sua collocazione all'estremo del sud della provincia lusitana, nell'area a più alta densità di città e di abitanti, nonché la sua posizione in un'importante crocevia con abbondanti terreni coltivabili da distribuire tra i coloni e con documentate cave, tra l'altro di natura granitica, da cui estrarre il materiale per la costruzione di primi edifici e delle infrastrutture. Dobbiamo anche sottolineare un aspetto che, sebbene ovvio, credo non sia stato sufficientemente evidenziato nella letteratura sull'Emerita. La sua posizione alla confluenza di due fiumi, l'Anas e il Barraeca, e l'enorme importanza che questo fatto doveva avere nella vita quotidiana della città di Emerita. La presenza del fiume Ana, che occupa l'estremità meridionale e occidentale della città, e l'utilizzo di un corso minore è un'opzione comune nella scelta del luogo per la fondazione di una città, fornendo un utile mezzo di smaltimento di rifiuti come punto di drenaggio per le fogne. Questa valutazione si basa sulla premessa che le città non si trovano sulle rive del fiume solo per raccogliere proveniente da sorgenti, tubature sotterranee e pozzi, ma per smaltirla sfruttando la corrente, rendendola inutilizzabile per il consumo umano. Un altro degli elementi che hanno condizionato le caratteristiche dell'urbanistica di Emerita è stato la sua topografia, caratterizzata dall'esistenza di piccole e basse colline situate nella zona sudorientale,
la cosiddetta collina di San Albin, e nella zona settentrionale la collina del Calvario. Queste colline e altri rilievi ancora presenti nell'alpinimetria che qui presentiamo, datata all'inizio del XX secolo, prima che l'uso delle ruspe distruggesse completamente l'orografia originaria della città, riproducono una serie di valli e di flussi tra di esse, la cui pendenza oscilla verso i fiumi Anas, assicurando così il deflusso di liquami che circolavano attraverso le fogne del decumano e dei cardi intramurali che defluivano nel decumano stesso. Nonostante l'asprezza del terreno, l'orografia del sito ha imposto lo sviluppo di un gran numero di opere di condizionamento e di terrazzamento che hanno permesso la costruzione dei principali edifici pubblici della città e delle prime case della città di Merita. Lo dimostra il tracciato delle fornature in direzione est-ovest che per mantenere una pendenza più o meno costante e una linea retta sono state costrette a scavare la roccia naturale, cambiando anche il percorso per evitare filoni particolarmente duri. Allo stesso modo, per la costruzione del foro della colonia, fu necessario preparare preventivamente il terreno e realizzare dei terrazzamenti che permettessero di creare piattaforme orizzontali come quella superiore, in cui inserire un temeno formato da un portico a U che delimitava l'area sacra in cui fu costruito il cosiddetto Tempio di Diana. Per quanto riguarda la costruzione delle prime case della colonia, abbiamo pochi esempi che ne definiscono le caratteristiche, in quanto tutte sono state modificate nel corso del tempo, anche sostituendo i muri inizialmente fatti di terra e pietre con altri più solidi in cui fu introdotto l'uso delle calce. Non conosciamo quindi l'assetto spaziale iniziale di queste abitazioni, di cui si sono conservati minimi resti, come per esempio nell'area di Morelia o in quelle distrutte in epoca di Tiberio con la costruzione del complesso provinciale di culto imperiale e nella seconda metà del I secolo durante la costruzione della piattaforma orientale realizzata come conseguenza della grande trasformazione del foro di Augusta Merita. Abbiamo già sottolineato che mentre la disposizione dei cardi ha una pendenza irregolare praticamente condizionata dall'orografia del terreno, nel caso dei decumani essi hanno una pendenza continua in direzione est-ovest verso il fiume Anas, dove scaricano le loro fogne. Queste pendenze sono tutt'altro che costanti lungo il loro percorso, ma rimangono inalterate nei primi tempi della colonia, tendendo ad essere ammorbidite dalle riforme del manto stradale effettuate a partire del III secolo. Per comprendere la topografia delle prime strutture urbane dei Merita è fondamentale capire che questa disposizione delle strade principali costrinse a una generale modifica dell'orografia del terreno per installare abitazioni che dovrebbero essere collocate su terrazze che consentivano l'accesso alle strade della facciata stessa. Questo fatto fece sì che a volte fosse necessario costruire stanze a diverse altezze per superare la pendenza tra i cardi che limitavano la superficie della casa. Abbiamo documentato diversi esempi di queste soluzioni nel centro della città, così come altri lavori di ristrutturazione che hanno causato o sono stati una conseguenza di trasformazioni successive, come innalzamento del livello della pavimentazione di una strada, che ha comportato una differenza ancora maggiore del livello dell'utilizzo delle case, si sono dovute addirittura alzare le soglie rispetto alle strade che la circondavano. Da anni lavoriamo alla ricostruzione del tessuto urbano di Augusta Merita sulla base dei dati forniti dagli scavi archeologici che quotidianamente vengono effettuati in città. Tuttavia, negli ultimi anni, questi dati sono stati oggetto di analisi dettagliate e il tracciato delle sue strade fa parte di un programma di ricerca sulla topografia e l'urbanistica della colonia romana, in cui confluiscono i risultati di vari progetti di ricerca, tesi di dottorato e scavi gestiti da un sistema informativo geografico per intero sito,
allestito dall'Istituto di Archeologia e dal Consorzio della Città Monumentale di Merida. L'assetto urbano che presentiamo oggi si basa logicamente sull'ortogonalità del modello presumibile in una fondazione Snovo, come continuazione della distribuzione del territorio attraverso la centuriatio, una divisione regolare e ortogonale, solitamente in centurie quadrate di 710 metri di lato, che venivano distribuite tra i coloni in base al loro rango. Ad Augusta Merita, pur mantenendo questa ortogonalità, la rete viaria all'interno delle mura presentava numerose irregolarità nelle dimensioni e nella forma, disegnando risposte o soluzioni diverse ai problemi posti dagli isolati e dalle aree in relazione alla topografia, al rapporto con le mura o all'occupazione degli spazi pubblici. Il tracciato delle strade, che in genere hanno una larghezza media di 5-6 metri, a cui vanno aggiunti 3 metri per i portici su entrambi i lati della strada in tutta l'area interna alle mura. Questi portici furono gradualmente privatizzati a partire del secondo secolo per essere incorporati nelle abitazioni o utilizzati come taverne, come succede in questa diapositiva che vediamo qua, con queste colonne e tutto lo spazio ammortizzato per fare una taverna. L'unica eccezione a questa regola è il cardo massimo, la cui carreggiata raggiunge una larghezza totale di 9 metri e non presenta porti laterali a causa della monumentalizzazione della facciata degli edifici pubblici che costeggia lungo il suo percorso. Nonostante l'apparente omogeneità, la maggior parte delle aree ha dimensioni diverse, comprese tra 70 e 80 metri di lunghezza in direzione nord-sud, poco più di 2 attus, e tra 50 e 60 di larghezza in direzione est-ovest. Le aree più lunghe corrispondono a quelle situate a sud del Decumanus Maximus, forse a causa della maggiore ampiezza della testa del foro in epoca augustea, mentre quelli più piccoli, appena 55 metri, si trovano appena a sud di questi, in coincidenza con l'area occupata del possibile Collegium Juvenis documentato all'interno del Centro Culturale Alcazaba. In questo caso abbiamo notato l'essenza del cardo che avrebbe dovuto chiudere questo spazio pubblico sul lato orientale, garantendo così la continuità dello spazio pubblico a est. In relazione con l'area forensi, sono note anche le modifiche causate dalla successiva costruzione di spazi pubblici, come il complesso provinciale di culto imperiale, che per la sua costruzione all'epoca di Tiberio rese necessario l'ammortamento di 4 isolati di case nel centro della città o la trasformazione del foro cittadino in epoca Flavia, con la costruzione di una nuova piattaforma che ammortò almeno 2 isolati di case e modificò il tracciato e la larghezza di alcune delle strade che li delimitavano. Dopo centreremo il discorso in questo punto. Data la complessità di questo tessuto urbano, in cui si nota un buon numero di anomalie delle dimensioni, nella caratteristica e nella pianta delle case di Augusta Merita, dobbiamo astenerci dal fare ipotesi sul numero di case che comproveremo oggi ogni area della città, sulle caratteristiche della distribuzione delle case nelle aree in base alla loro vicinanza al foro, eccetera. Tuttavia, il problema più complesso relativo alla disposizione delle strade riguarda senza dubbio l'estremità sud-orientale della città e deve essere intimamente legato al problema secolare delle mura in quel settore. La cronologia augustea del tratto di mura che occupa questo sito è stata messa in discussione dopo averne analizzato le caratteristiche tipologiche. Si vede qua le mura addossato all'anfiteatro. Come argomento a favore di una datazione più tarda, oltre alla tipologia molto diversa nella costruzione e nella forma costruttiva, sono stati segnalati l'apparizione di una tomba a cremazione scavata da Marcos Pous nell'anfiteatro stesso e altre strutture interpretate come sepolture nei livelli precedenti alla costruzione del portico orientale di accesso al teatro. Alla luce di queste argomentazioni, sembra logico pensare
che si tratti di un'area che in epoca augustea sarebbe stata situata fuori dalle mura e occupata dagli edifici per spettacoli, collocati al di fuori della città e a giudicare dalle epigrafi rinvenute in loco riformati in epoca successiva. In precedenza erano stati inglobati nel tessuto cittadino all'interno delle mura con un ampliamento del tracciato murario su quel lato che sarebbe avvenuto tra la fondazione epoca Flavia, quando fu restaurato l'anfiteatro con la facciata orientale attaccata alle mura. Questa è probabilmente la lettura giusta, ma ci sono ancora molte incertezze prima di questo dibattito si concluda. E questa è la maggiore incognita del tracciato, nella tipologia e nelle caratteristiche di una città muraria che per il resto corrisponde agli schemi consolidati per il periodo. Una cinta simbolica, prestigiosa, non difensiva, larga in media 2,50-2,80 metri, costruita in muratura subito dopo la fondazione della città, il cui tracciato coincide sui lati orientale e settentrionale più sinuosi con i punti in cui si trovano le colline di maggiore elevazione. Nel frattempo, sui lati orientale e meridionale, il tracciato è rettilineo, ad eccezione dell'area in cui coincide la posizione della diga a sud-ovest del ponte, dove il muro si ritira verso la città, lasciando un spazio esterno alle mura tra il muro e le diga accanto alla porta principale della città, la Porta della Moneta, che è molto attraente per la speculazione sulla sua funzionalità. Dopo la costruzione del rivestimento, i conci di granito in epoca successiva, le torri semicircolari furono coperte di altre torri quadrangolari. Per quanto riguarda le porte, in genere si distingue tra le porte principali a doppia campata che consentono il traffico fluido in due direzioni o differenziano il traffico veicolare da quello pedonale e le porte a campata unica, meno centrali, anche se non meritano di essere definite porte o portinerie come potevano essere altre più piccole. Attualmente, nell'ambito del progetto citato, stiamo lavorando sulla tipologia delle torri documentate nelle porte della cinta muraria che, pur tendendo a una pianta semicircolare, sembrano avere delle forme più o meno circolari a seconda delle caratteristiche della porta e del suo rapporto con le strade che la definiscono. Quanto riguarda il terzo elemento che definisce la topografia di una città nell'antichità, il foro, esso è lo spazio pubblico per eccellenza, il luogo in cui si concentrano tutti i simboli della dignità municipale, gli edifici religiosi e amministrativi che definiscono il passaggio urbano e per questo che comprendere l'evoluzione di queste aree forensi significa comprendere le dinamiche evolutive di un'intera città. Scusa. Fortunatamente oggi conosciamo abbastanza bene le caratteristiche urbanistiche di queste aree forensi, sia in epoca augustea che durante la grande trasformazione avvenuta durante la dinastia Flavia. Il foro di fondazione si trova alla confluenza del Decumano e del Cardo Massimo e si configura in due piattaforme diverse dal Cardo Massimo stesso. A est, il tipico impianto tripartito augusteo potrebbe caratterizzare questo spazio, presieduto dal cosiddetto Tempio di Diana, l'unica struttura conservata nell'area appartenente a questa fase. Questo sarebbe la piattaforma centrale, il foro della colonia con il Tempio di Diana, la piazza è probabilmente in quel schema tripartito con la basilica giudiziaria in questo punto. Sulla piattaforma a ovest del Cardo Maximus sono stati documentati due nuovi spazi, questi due, uno di natura sacra e l'altro probabilmente legato a una sede collegiale. Il tempio presenta diverse caratteristiche architettoniche che le rendono simile alla pianta del tempio dedicato al Dio Augusto nel foro romano. Il cosiddetto Tempio di Diana avrebbe presieduto questo foro della colonia. Fu costruito intorno al cambio d'era e sembra essere stato un tempio di culto imperiale dedicato a Roma ed Augusto. Il tempio
incorniciato da due piscine laterali, si trova al centro di una piattaforma rialzata a cui si accede da due scale laterali ed è delimitato da un edificio a due piani. Di questo foro augusteo si sono conservati il tempio centrale e gli edifici appartenenti alla piattaforma occidentale. Il resto fu raso al suolo durante la trasformazione della sua struttura in epoca, come vedremo più avanti. Negli ultimi anni si è speculato molto sulla possibile interpretazione dello spartiacque del ponte sul fiume Anas come sede di un possibile foro commerciale, configurato in uno spazio quadrabile a forma di U, delimitato a ovest dello spartiacque, a est dalla diga di contenimento e a nord dal ponte. L'argomentazione si basa sulla possibile navigabilità di alcuni tratti del fiume Anas, sull'assistenza di strade perimetrali esterne alla città in queste aree e sull'utilizzo di questo spazio urbano per una funzione un po' più attraente di quella di mero parapetto per la distribuzione dell'acqua durante i torrenti. Lo stesso vale per gli edifici di intrattenimento che esistevano dopo la fondazione di Augusta Emerita. Mentre la stratigrafia del circo indica una costruzione più tarda, l'epigrafia ci parla dell'esistenza di un teatro e di un anfiteatro costruiti rispettivamente nel 16-15 p.C. e nell'8 p.C. I risultati del progetto di ricerca che stiamo conducendo su questi edifici confermano archeologicamente l'esistenza di tali edifici in epoca augustea. Solo la presenza dell'epigrafia monumentale che decora gli ingressi dell'Aditus Maximus, sia dall'orchestra che dalla versura orientale, indica la presenza di entrambi gli edifici in quel periodo. Nel caso dell'anfiteatro, i riempiamenti costruttivi scavati indicano chiaramente che l'edificio che conosciamo oggi fu costruito nella seconda metà del I secolo. Come abbiamo già visto, il rapporto successivo con il muro in questa sezione è evidente come l'iscrizione augustea che decora la sua tribuna. Pertanto, in attesa di risolvere le argomentazioni contraddittorie da qui sopra in relazione alla rete stradale e alle mura in quel punto, dobbiamo pensare che o esisteva un anfiteatro precedente a quello che conosciamo oggi, oppure dobbiamo collegare l'iscrizione augustea a qualcosa di diverso dalla sua fondazione. Allo stesso modo, dobbiamo attribuire una cronologia avanzata al fronte scenico del teatro, viste le caratteristiche della decorazione architettonica. Gli scavi effettuati sulla scena hanno fornito dati molto interessanti sulle sue caratteristiche architettoniche e sulla sua funzionalità, ma quasi nessun argomento stratigrafico se non l'utilizzo nella sua sottostruttura di elementi di decorazione architettonica riutilizzati da un edificio precedente in granito che potrebbe almeno appartenere al fronte della scena augustea. Sembra evidente la costruzione della Porticus Poscena e quindi della cosiddetta aula sacra nella seconda metà del I secolo. Fino a qui i dati che conosciamo sull'urbanismo d'epoca augustea nella città, però ci sono delle trasformazioni lungo il I secolo d.C. Il primo complesso costruito interamente in marmo fu il complesso provinciale di culto imperiale costruito in epoca tiberiana. Questo complesso inaugura una serie di trasformazioni urbane che non sono altro che il riflesso dei cambiamenti politici, sociali o religiosi che iniziavano a verificarsi in quel periodo. Un'epoca che aveva un elemento comune, l'assimilazione di modelli architettonici e ideologici provenienti della URSS e il loro insediamento del capoluogo lusitano, come riflesso di una nuova fase in cui la città avrebbe subito una serie di trasformazioni determinate da un nuovo modo di intendere la rappresentanza provinciale e i suoi rapporti con il potere centrale. In questo periodo osserviamo come le nuove costruzioni riproducono modelli esportati direttamente da Roma. La copia dei modelli urbani è alla base del processo di assimilazione, ma l'originalità,
la peculiarità di ogni città deriverà dal modo in cui questi modelli copiati verranno assimilati. Infatti, i complessi provinciali derivati dai modelli de URSS non sono mai una riproduzione esatta. Sono tributarie dei centri di potere su cui si basano e hanno anche un valore unico, come abbiamo visto in Augusta Merita. Tuttavia una città augustea può rimanere immutata per anni fino a quando non interviene un fattore che provoca queste riforme. Infatti, come sottolinea Gross, una città non può prendere forma in tutta la sua pienezza solo per la volontà del potere centrale. Un progetto urbanistico può rimanere un fatto teorico finché non ci sono le condizioni per renderlo effettivo. Queste condizioni si basano su due fenomeni. Uno social-culturale, l'emergere di una classe di ricchi notabili desiderosi di dimostrare a Roma la loro fedeltà. L'altro è quello politico-amministrativo, quando il potere centrale ammette che i notabili hanno un certo potere e possono promuoversi personalmente nella città. Il governatore provinciale potrebbe anche intervenire con procedure eccezionali in una città impegnata in un progetto edilizio particolarmente meritevole. E questo sembra essere stato il caso di Augusta Merita, almeno per quanto riguarda il complesso provinciale di culto imperiale, la cui costruzione fu promossa dal governatore provinciale Fulchinio Trio all'epoca di Tiberio, intorno al 30 d.C. Va notato che questa è la prima grande trasformazione che abbiamo documentato nell'urbanistica di Merita, quando 4 aree di abitazioni private e il tracciato centrale del Cardo Massimo furono ammortizzati per la costruzione di una piattaforma artificiale che avrebbe formato un complesso pubblico forse legato al culto imperiale della provincia. Presieduto dal Tempio dedicato al Divo Augusto, che avrebbe riprodotto almeno architettonicamente il modello del Tempio della Concordia conservato nel Foro Romano. L'arco era la porta d'accesso al complesso e la cui piattaforma di fondazione ammortizza il Cardo Massimo e un decumano durante la sua costruzione, collegandolo a un progetto non fondativo. Ha una tecnica costruttiva identica a quella del Tempio. I dettagli specifici della sua costruzione sono ancora visibili nell'edificio, come ad esempio le ripinture osservate nella parte superiore dell'introdosso dell'arco, che non corrispondono alla distruzione della sua decorazione architettonica in conseguenza della successiva armonizzazione, ma evidentemente all'eliminazione del supporto della falsa opera per la costruzione della volta. Il secondo grande momento di trasformazione urbana di Augusta Merita deve essere messo in relazione con la nuova strategia amministrativa e politica della dinastia Flavia. La monumentalizzazione del Cardo Massimo è evidente con la possibile costruzione di una facciata dell'area forense che inglobava fontane monumentali e che sarebbe stata implementata con la costruzione di una nuova fontana monumentale che avrebbe costituito la facciata del Cardo Massimo del Castellum Acque, una torre che avrebbe distribuito l'acqua nell'area settentrionale proveniente dell'acquedotto detto dei Miracoli, che sarebbe stato logicamente già costruito nella seconda metà del I secolo d.C. Questa sarebbe la fontana monumentale, qui sarebbe il Cardo Massimo e dietro il Castellum Acque, e questo sarebbe l'alzata dell'acquedotto dei Miracoli. Anche il nuovo assetto della piattaforma centrale del foro risale a questo periodo di trasformazione urbana in epoca Flavia. Il cosiddetto Tempio di Diana, che in realtà è un tempio di culto imperiale costruito in epoca augustea, rimarrà come unico resto del foro di fondazione costruito in granito stuccato. In questo periodo furono gettate le fondamenta di una nuova piattaforma, sempre presieduta di questo tempio, mentre sul lato opposto fu costruita la basilica giudiziaria. Al centro di entrambi gli edifici si trova la piazza, delimitata su entrambi i lati da edifici porticati
tra i quali spiccano la curia e il carcere, oltre ad altri edifici. A est, obliterando due aree di abitazioni di epoca augustea, durante questa trasformazione dello spazio fu costruita una nuova terrazza, la piattaforma orientale, delimitata da un portico e presieduta dal tempio dedicato al dio Vespasiano. Si tratta di un tempio esastilo la cui decorazione architettonica fa risalire la costruzione di epoca Flavia. Pertanto, questo tempio era disposto assialmente e sollevato di oltre 3 metri rispetto al quadrato della piattaforma corrispondente al foro della colonia. Questo sarebbe il tempio di cui stiamo parlando, con l'accesso dalla piattaforma centrale fino a qua. L'accesso al tempio avveniva attraverso la platea centrale, consentendo la comunicazione tra le due piazze, poiché il portico orientale della piattaforma centrale era interrotto da una scala assialmente centrata che aumentava il carattere preminente di questo tempio. Il triplice portico che lo circondava formava un recinto di forma rettangolare con dimensioni totali di circa 73 metri di larghezza e 100 metri di lunghezza, il cui limite occidentale era costituito da un grande muro condiviso con l'area forense centrale. Tutta questa trasformazione urbanistica della seconda metà del I secolo, nell'area centrale della colonia, sviluppato una nuova topografia in questa zona forense, definita tra 3 terrazze artificiali situate su 3 diversi livelli, che hanno conferito al complesso un aspetto scenografico e gerarchico piuttosto marcato. Sebbene esistano numerosi esempi di recinti pubblici giustapposti che ricalcano il modello di foro imperiale, l'impianto scenografico del recinto sacro della piattaforma orientale e dell'area forense centrale potrebbe essere più accuratamente assimilato ai nuovi approcci urbanistici che si svilupparono nelle altre due capitali della penisola a partire dalla metà del I secolo d.C. Analizzando i 3 casi ispanici, sembra che nella seconda metà del I secolo si sia resa necessaria la costruzione di grandi complessi con nuovi luoghi di culto, dove si costruirono anche complessi edilizi per accogliere le nuove esigenze legate all'amministrazione e alla politica provinciale, e dopo si sviluppano nuovi scenari di potere. In termini di cronologia, tipologia, risposte urbane e iconografia, questo parallelismo nello sviluppo di nuovi spazi forensi nella capitale provinciale ispanica non è del tutto nuovo. Già durante il regno di Tiberio, nelle 3 capitali provinciali furono istituiti complessi di culto imperiale, forse legati all'istituzione di culto imperiale provinciale, che non prevedeva la costruzione di edifici specifici legati agli aspetti amministrativi della provincia. Oltre al tempio del complesso provinciale di culto imperiale di Merida, abbiamo il colossale tempio della calle Moreria a Córdoba e il tempio dedicato a Augusto a Tarraco. Queste analogie cronologiche e concettuali sembrano mostrare una chiara coerenza nei progetti delle 3 capitali ispaniche. È possibile che a questa epoca risalga anche la costruzione o la inaugurazione del circo, a giudicare del materiale ceramico proveniente dagli scavi effettuati nell'edificio, le cui dimensioni rendono necessaria una collocazione esterna alle mura. La sua grande estensione, che misurava 440 metri di lunghezza e 115 metri di larghezza, imponeva di collocarlo lontano dalla città e dal resto degli edifici per gli spettacoli. Aveva una capacità di 30.000 spettatori ed è attualmente il meglio conservato della penisola iberica. Allineata alla strada di accesso alla città, che correva tra Córdoba e Caesar Augusta, fu costruita la facciata principale rivestita di granito e decorata dalle sene. La sua struttura allungata consisteva in 2 lati maggiori e 2 minori, uno dei quali terminava con un semicerchio e l'altro con una curvatura modulata. L'arena copriva un'area di 30.000 metri quadrati e al centro si trovava la spina, una struttura che divideva l'arena in 2 attorno alla quale si svolgevano le corse delle bighe.
La piattaforma era decorata con obelischi e statue. Sul lato occidentale si trovava la Porta Pompea, da cui partiva il corteo processionale per le corse delle bighe. Accanto ad essa si trovavano le carceri o depositi che ospitavano i carri all'inizio delle processioni. La passione per questo tipo di spettacolo si è espressa in numerose manifestazioni artistiche e si è concretizzata in dipinti, mosaici, sculture, lucernari. Un mosaico del IV secolo rinvenuto a Merida mostra l'abbigliamento di aurighi come Paulus e Marcianus, raffigurati in piena corsa, e altri pavimenti musivi riportano i nomi dei cavalli o le grida di sostegno, eccetera. Vi sono anche dipinti appartenenti a decorazioni di case, come la cosiddetta Casa della Calle Suárez Monte, conservata nel Museo di Merida, con scene di corse di cavalli o raffiguranti vari auguri in gara. Durante il regno dell'imperatore Costantino, il circo subì notevoli modifiche. Un'iscrizione marmorea originalmente posta sul lato delle carceri indica il momento del restauro, in una epoca in cui la maggior parte di questo tipo di edifici non era più in uso in Spagna. Alla fine del IV secolo compare una lapide appartenente a un auriga cristiano saviniano che conferma l'uso del circo in quel periodo. Questo non è l'unico edificio per il tempo libero e la prestazione che verrà costruito in questo periodo. Come abbiamo già sottolineato, il teatro e l'anfiteatro con la fisonomia che conosciamo oggi potrebbero essere stati costruiti a partire dell'ultimo quarto del I secolo d.C. I portici d'ingresso al teatro, la Porticus Possescaenam e la facciata del Palcoscenium, che si conserva ancora oggi, furono indubitabilmente realizzati in questo periodo. Il fronte monumentale è formato da un colonnato distribuito in due ordini sovrapposti di colonne che poggiano su un podio di granito. La pianta si articola attorno a una nicchia centrale semicircolare che finisce la porta centrale e a due nicchi laterali quadrangolari che inquadrano le porte laterali. Una caratteristica particolare è l'esistenza di due colonne che incorniciano gli ingressi del cancello centrale e di quelli laterali. Il risultato è un edificio scenico di 17,60 metri che coincide in altezza con il limite della cavea. La front schiena sarebbe stata decorata con statue che formano un insieme decorativo piuttosto eterogeneo. Oltre ai pezzi riutilizzati della facciata precedente, si dovrebbero aggiungere altre sculture dello stesso periodo, come una statua colossale raffigurante dell'imperatore Traiano, che potrebbe aver decorato la Valva Regia presidiando la scena. In seguito furono aggiunti nuovi materiali scultori, di cui sono sopravvissuti 3 pezzi risalenti all'epoca dell'imperatore Adriano. Uno di questi è una statua di Serapide, un'altra è l'immagine di una musa e l'ultima è una scultura femminile seduta nota come Cerere. Fanno parte dell'immagine di un nuovo fronte scenico una serie di epigrafi che contribuiscono a definirne il programma decorativo. Ad esempio, vale la pena di citare di un'iscrizione dell'imperatore Traiano che per dimensione e caratteristica poteva presiedere insieme all'immagine dell'Optimus Princes il fronte scenico situato sopra la Valva Regia. Dietro al palcoscenium fu costruito contemporaneamente un'ampia area di giardino circondata da portici colonnati che fungeva da area ricreativa. Per la costruzione di ordine architettonico sono stati utilizzati materiali di rimpiego di epoca augustea, come documentano alcuni dei capitelli ionici in granito che conservano tracce di stucco che permettono di datarne la costruzione e di collegarli alla prima fase del teatro. Al centro del lato nord fu costruita una sala in asse con la Valva Regia pavimentata con un opus stile e decorata con varie nicchie per contenere la statua generalmente nota come aula sacra. Durante gli scavi
sono state rinvenute numerosi epigrafi e sculture che confermano la sua destinazione al culto all'imperatore, tra cui una immagine dell'imperatore Augusto con il capo velato in quale di sono pontefice e due ritratti di Tiberio, suo successore, e di Druso. In concomitanza con il rifacimento del fronte scenico e la costruzione del portico posteriore del teatro, Porticus Posescaenan, al centro della cavea Ima fu costruito un piccolo sagrario con un altare delimitato da una porta marmorea da cui si venera l'imperatore, come testimoniano le iscrizioni rinvenute all'interno. Una di queste, dedicata a Traiano, fa risalire al 106 d.C. la riapertura dell'edificio con nuovi lavori di ristrutturazione. L'anfiteatro fu costruito nell'8 prima Cristo, secondo l'iscrizione rinvenuta durante gli scavi che avrebbe presieduto la tribuna di Toris dove sedevano gli organizzatori dei giochi. Questa data suggerisce che sia stato costruito come parte di un unico progetto per i principali edifici di intrattenimento della città. Tuttavia, recenti ricerche confermano che la maggior parte dei resti conservati dell'anfiteatro appartengono a una ricostruzione effettuata in epoca Flavia, in coincidenza con il rifacimento del teatro e la costruzione del portico dietro la scena. La cavea aveva una capacità di 15.000 persone ed era divisa come il teatro in 3 sezioni, cavea Ima, media e summa. La cavea summa o livello superiore è in uno stato molto deteriorato e solo una piccola parte della sua sovrastruttura è sopravvissuta. A separare gli spalti dell'arena c'era un alto podio in granito ricoperto di lastre di marmo. L'arena, a forma di elisse, era il luogo dei combattimenti dei gladiatori e delle belve. I gladiatori scendevano nell'area attraverso 2 grandi corridoi lungo l'asse principale. Ai lati di queste porte si trovavano delle stanze la cui funzione è ancora dibattuta. Alcuni autori interpretano questi spazi come luoghi di culto a Nemesi, la divinità a cui si rendeva culto prima del combattimento. Altri pensano che fossero luoghi per ospitare le bestie prima dello spettacolo. Foro, teatro, anfiteatro, circo, acquedotti, fontane, strade fanno parte di una grande trasformazione della città che non può essere considerata solo urbanistica, è piuttosto il riflesso esterno di cambiamenti più profondi che hanno interessato la sua stessa essenza e che rispondono a un processo di adattamento della città a una nuova realtà. Logicamente, la città ha continuato a modificare la sua pianificazione urbana nel corso del tempo. Sappiamo di nuovi edifici che furono gradualmente incorporati nell'urbanistica di Merita, come il cosiddetto Tempio di Marte. Grazie al riutilizzo nel XVII secolo di parte dei suoi resti ornamentali come parte dell'ornito di Santa Eulalia, sappiamo dell'esistenza di un Tempio Marti Sacrum Betila Paculi, il primo esempio di vegetismo privato documentato in città. L'edificio, datato sempre all'epoca di Antonino Pio, presenta alcuni dubbi sulla sua architettura. Si tratterebbe di un tempio, di un altare, e la sua collocazione in città rimane sconosciuta. Allo stesso modo sono documentati importanti cambiamenti nell'urbanistica di Emerita per tutto il III secolo. In quel periodo, ad esempio, furono attuate varie riforme sia nel foro di Augusta Merita sia nel complesso provinciale di culto imperiale, dove grazie al ritrovamento di varie epigrafi e pedestali abbiamo la prova dell'esistenza di alcune modifiche nell'edificio. Fin qui, questa è la chiave urbanistica che conosciamo della colonia meritense nei primi secoli della sua esistenza. Ovviamente la sua fisionomia si trasformò nel tempo con arrivo di nuovi fattori sociali, economici, amministrativi o religiosi che avrebbero influito definitivamente sul suo assetto urbanistico e la cui risposta più immediata fu all'inizio del IV secolo, il suo nuovo stato amministrativo di capitale della diocesi di Hispaniano, la sede del vicarios e l'introduzione nella città di una nuova cultura che avrebbe trasformato il paesaggio emeritense fino alla sua fondamenta, il cristianesimo
personalizzato a Emerita nella figura della martire Eulalia, martirizzata e giustiziata durante le persecuzioni di Diocleziano e Massimiano Giulio. L'edificio del suo martirio, cantato dal poeta Prudenzio nel Peristefano, diede origine all'urbanistica cristiana che per tutto il periodo tardo-antico trasformò la città romana dopo l'abbandono dei suoi edifici principali e l'incorporazione di nuovi punti di riferimento di natura religiosa. Grazie. Grazie davvero Carlo Raggiungici, grazie a Pedro per questa presentazione, in un altro caso importante come quello di Augusta Emerita. Certo, mia curiosità ovviamente va alle trasformazioni ancora maggiori dell'Alto Medioevo e del Medioevo, ma chiaramente per fortuna ci è dato anche è consentito di capire un po' la trasformazione della proprietà antica paleocristiana, che certamente anche questa è un'altra idea di città in qualche modo. Quindi davvero grazie, monumenti straordinari e il lavoro anche in questo caso condotto in maniera eccellente. Allora, noi abbiamo, è l'una, io ora mi affido agli organizzatori veri della giornata, quindi chiedo anche a Franco come siamo messi. Abbiamo posticipato diciamo, perché però noi avevamo previsto di riprendere alle 2 addirittura. Sul programma noi siamo stati... Allora posticipiamo la fine. Perché noi abbiamo previsto una ripresa addirittura alle 14, ora possiamo anche posticipare ovviamente la ripresa avvisando chi ci sta seguendo a distanza, magari forse, non lo so, posticiperei di mezz'ora, abbiamo sull'una, ci facciamo mezz'ora di ora, così 2:30 per la ripresa, così, d'accordo? Avviso, ecco, perfetto. E poi direi. Benissimo. Prego Carlo. Sì. No. Se volete, se vogliamo, possiamo